Ti ho sognata distesa accanto a me questa notte, eri già malata, dicevi, sono ormai morta fin dentro le ossa, ti spiace non venire dentro di me, tienimi dolcemente fra le braccia, dicevo, eri così stanca e pallida l'ultima volta, e poi invisibile ti ho vista in una cassa mentre scendevo nella pioggia verso il paese, l'erba ammucchiata in zolle aspettava il ridosso della fossa, come mai ti vedo qui ora, dicevi, volevo finire ciò che avevo lasciato, parlare con te a letto come si fa da vivi, ma ciò che sono non ha lingua per te, non c'era luce ma ti vedevo lo stesso, nel sogno mi sono addormentato e tu mi hai tenuto fra le braccia, fredda la camera, fino al giorno inoltrato.